La suocera Aldo Piera Lisi Aldo Piera Lisi La suocera Dopo aver trovato l'anima tua gemella c'è sempre una socera che non sai come ti alla cercando di non contraddirla guai se te metti o te permetti di stuzzicarla rischi con l'amore tuo di piantarla Socera un nome che te impara in te la madonna che non è mai contenta appena te presenti di primo acchitto te sal trovare il difetto brutto o bello che esso sia lei te fa l'autopisia può essere la danna più buona de sto monno il nome che porta è sempre in danno e buona solo per l'ultimo dell'anno ma se rispetti la persona amata hai da rispettare puro chi l'ha creata la persona amata la persona amata è sempre in danno la persona amata è sempre in danno che ci si tratta di un'altra